Palazzo Muratti torna a illuminarsi, divenendo la sede della nuova filiale udinese di Credi Friuli. La giornata di inaugurazione è stata quindi anche una giornata di festa per la città. Sì, ma non solo per la città, direi per tutto il territorio friulano, perché dimostra ancora una volta l'attaccamento alle nostre comunità dell'Istituto di Credito, e posso testimoniare direttamente anche il rapporto virtuoso che abbiamo inanellato in questi anni per non soltanto affrontare le problematiche, ma anche e soprattutto individuare delle opportunità per la crescita delle nostre imprese e delle nostre famiglie. Penso a tutto il sistema dei fondi di rotazione, penso anche all'abbattimento dei mutui per le famiglie con figli. Abbiamo trovato sempre un partner pronto ad ascoltare, a mettere a terra le opportunità ed anche a rispondere con grande professionalità. Abbiamo potenziato rispetto a due piccoli sportelli che avevamo in città, no? Poi ne abbiamo qualcun altro, insomma. In giro per il territorio. Sì, la città meritava una Credi Friuli con questa sede perché ha cominciato a conoscerci in questi anni ed apprezzarci, e noi vogliamo mostrare, diciamo, un volto adeguato a quelle che sono le nostre potenzialità, e questa sede ce lo consente. E questa sarà specializzata nella gestione dei patrimoni personali, abbiamo già diversi colleghi attivi e altri ne arriveranno. È una città che deve riuscire ad attrarre sempre più investimenti e investitori, ci sono moltissimi luoghi da riqualificare di proprietà privata, ecco bene quando ci sono occasioni del genere che consentono anche uno sviluppo urbanistico ma di ragionamento un po' più ampio.